Venite, venite amici miei, sedetevi più vicino. Questa non è una storia che si racconta a squarciagoi, con le risate o il vino al tavolo. Questa è una storia sussurrata, perché è una storia vera. È successo a me 2 anni fa nell'Appennino tosco-emiliano. Credetemi, era un inverno che sembrava non finire mai. Io ero un'escursionista esperta, orgogliosa delle mie conoscenze dei sentieri. Li percorrevo da anni. Quella volta però la solitudine mi chiamava più forte del solito. Volevo sfidare me stessa, allontanare il fantasma della città, del lavoro che mi stressava così tanto. Decisi di arrivare fino al rifugio dell'Aquila Reale. Era un vecchio casolare di pietra. Era chiuso per la stagione, quindi non c'era nessuno là, solo io, il silenzio e le stelle. Devo ammettere, il primo giorno fu duro, ma magnifico. L'aria era tagliente e pura, il respiro usciva a nuvolette bianche, i faggi scheletrici contro il cielo di piombo sembravano braccia che si protendevano in una preghiera silenziosa. Sono arrivata al rifugio che era già notte fonda. La luna quasi piena, un disco opalescente maligno illuminava la radura con una luce spettrale. Aprì la serratura arrugginita e mi trovai in una unica stanza fredda, impregnata dell'odore del legno vecchio e della muffa. Accesi il fuoco nel caminetto, mangiai qualcosa e cercai di leggere. Ma una inquietudine strana cominciò a serrarmi lo stomaco. Non era la paura del buio. Io non ho paura del buio. Era la sensazione di essere osservata. Fuori il bosco era troppo silenzioso. Nemmeno un fruscio di un topo, il grido di un gufo, un silenzio di tomba pesanti, opprimenti. Come se ogni creatura vivente si fosse rintanata, sapendo qualcosa che io non sapevo. Poi sentì un ramo spezzarsi. No, non fu un scricchiolio casuale. Fu un schiocco, secco, potente, come se fosse qualcosa di grosso e pesante che si muoveva senza troppa cura. Il mio cuore fece un balzo in gola. Afferrai il grosso coltello di escursionismo. La mia mano sudava, serravo il manico del coltello e pian piano mi avvicinai alla finestra appannata, strofinando il vetro con la manica. E lo vidi. A immagine della radura, dove la luce della luna finiva e le ombre del bosco iniziavano, c'era una sagoma, alta, molto più alta di un uomo. Era scura, massiccia e si muoveva su 2 zampe, con una goffaggine innaturale, eppure carica di una forza terribile. Non era un orso. Gli orsi qui non ci sono più da decenni e non camminano così eretti. Il sangue mi si ghiacciò nelle vene. Riuscivo a sentire il battito del mio cuore nelle orecchie. Un tamburo impazzito. La creatura si fermò, voltando la testa verso il rifugio. E in quel momento una nuvola scoprì la luna piena. Dio mio, la sua faccia non era il muso di un lupo come l'immaginate. Era una cosa orribile, una fusione blasfema tra un uomo e un felino. Il muso era allungato, pieno di denti lunghi e gialli che luccicavano nella notte. Ma gli occhi, quelli erano gli occhi di un uomo, pieni di intelligenza antica e di una follia primordiale. Occhi che conoscevano la paura che stavano infliggendo. La creatura, il lupo manaro, non c'era più alcun dubbio. Sollevò il muso verso la luna e emise un suono. Non era un ondulato, era un ringhio basso, gutturale, che sembrava strappato dalla viscera della terra. Un suono che prometteva solo violenza. E in quel ringhio credette di sentire una parola distorta, impossibile.
Scivolai a terra sotto il davanzale. Il respiro che mi usciva a singhiozzo. Non è vero, è un incubo, mi ripetevo. Ma il legno della porta scriccolò sotto un peso enorme. Qualcosa stava usando lungo a fissura. Senti raspare di un artiglio lungo e affilato contro il legno massiccio. Poi un colpo. Un urto possente che fece tremare l'intera struttura. La spranga di ferro che teneva chiusa la porta gemette. Un altro urto e un altro ancora. Il legno iniziò a spaccarsi con un suono straziante. Vidi attraverso una crepa un occhio, quell'occhio umano e bestiale che mi fissava con un'avidità raccapricciante. Dovevo fare qualcosa. Il caminetto, le fiamme. Mi strisciai verso i focolari, afferrai i tizzoni ardenti con il manico di una padella. La porta stava cedendo. Con un urlo che era puro terrore, mi alzai e spinsi i tizzoni fumanti attraverso la crepa della porta. Sentì un guaito di dolore e di rabbia, un suono che non era né umano né animale. La creatura si ritrasse. Per un attimo, solo il silenzio e il crepitio del fuoco. Poi lo sentì allontanarsi. I suoi passi pesanti si persero nel bosco. Non chiusi gli occhi per il resto della notte. Rannicchiata in un angolo, il coltello in pugno, ascoltando ogni più piccolo rumore. All'alba, quando la prima luce grigia filtrò dalla finestra, osai uscire. La radura era devastata. I segni delle zampe sul terreno ghiacciato erano profondi, enormi, e sulla porta graffiata nel legno c'erano 3 lunghe incisioni, profonde come solche, ma non era quelle in particolare che mi gelò il sangue. Accanto all'uscita, sul gradino di pietra, c'era un oggetto. Lo raccolsi con mano tremante. Era un medaglione di ottoni, antico, consumato dal tempo. Si apriva all'interno e c'era una piccola fotografia in bianco e nero, sbiadita. Ritraeva un uomo da lineari duri, con uno sguardo che non riusciva a decifrare, e sotto la foto, inciso a mano, una data: 1847. Ma non fu questo a farmi urlare. Fu il retro del medaglione. Qualcuno, con una mano frettolosa, aveva inciso qualcosa di recente. Erano parole, un messaggio, forse per me. C'era scritto: la prossima luna piena è mia. E sotto una firma. Un nome che conoscevo bene. Il nome del vecchio, bulbero ma gentile gestore del rifugio, che avevo incontrato l'estate prima, quello che mi aveva dato le chiavi, quell'uomo che mi aveva detto con un sorriso strano: fai attenzione al bosco di notte, ragazza. Qui le leggende a volte si svegliano. E da quella notte non sono più tornata in montagna. E quando guardo la luna, specialmente quando è piena e luminosa, sento ancora ghiacciarmi il sangue, perché sento ancora quel ringhio e quel grattare sulla porta. No, amici miei, no, non è una leggenda, è una maledizione, e quella maledizione ha un nome e aspetta solo la prossima luna. E a volte, nei miei incubi, sento ancora quei graffi alla porta.